squadre che navigano in buona posizione di classifica, ma devono invertire la rotta perché entrambe vengono da 2 sconfitte consecutive e il sogno playoff si avvicina sempre di più al rush finale. Amici sportivi, buon pomeriggio e buona domenica da Piana degli Albanesi, Stadio Licaoli, e la sfida fra San Giorgio Piana e Castellammare Calcio, 25esima giornata del campionato di eccellenza siciliana Girone A. Subito una rimessa laterale per il San Giorgio. Scalisi viene a persi questo play, poi il cross che diventa un tiro e spaventa Di Paola perché ha palleggiato con la coscia e poi ha messo questo cross a campanile. Riempie l'aria di fatta e Maltese, la palla per Chinici che va al cross, Adamo mette fuori, poi Pace, controllo e destro a giro Di Paola. Si distende alla sua sinistra, si è caricato Pace. Questa maglia. Pace, pane bianco, tutto al volo, ancora Pace subisce la spinta, non illecita, poi Chinici trova una traiettoria balistica perfetta, sinistro nel 7, Giorgio Chinnici porta avanti il San Giorgio al minuto 15 all'improvviso su una palla vagante. E poi Piazza che aveva libertà, spazzò via questo pallone, Chinnici per Pane Bianco che vuole tirare, diventa un assist su cui si avventa Maltese. Ancora per Chinnici che arriva al limite, un tocco in più. Pace, controorientato di Giovanni Pace che vuole portare sul destro, può anche andare a calciare a giro. Fuori di un soffio, ci ha provato ancora Giovanni Pace. Palla per Scalisi che controlla bene, si è inserita ancora. Maltese sulla sua destra, cosa servito, cross di Maltese. Deviazione, palla che si impenna ancora Scalisi, contatto, calcio di rigore. 37esimo. Maltese contro Di Paola, rincorsa lenta. Maltese, Di Paola ancora. Di Paola ancora, gli dici no, secondo rigore sbagliato. Del 2-0 fuori da qui ha sbagliato Adamo che ha bucato l'intervento della Poccore. Di fatta arriva come un treno Maltese a sinistra, Di fatta col dribbling, saltato Caronia, arriva Corso, Di fatta vuole andare in porta con il destro, Di Paola respinge, tutti dentro tranne Musso e Piazza, palla dentro, colpo di testa, la traversa, l'ha presa Tarantino prima di tutti e su questo brivido si spegne il primo tempo, colpo di testa. Scalisi controlla, palla dentro, Maltese largo, c'è Di fatta che Maltese con la finta, c'era solissimo Di fatta che aveva questo palla, si è un po' intestardito, poi Corso proprio il destro, di controbalzo face per Di Paola, si è un po' intestardito, Maltese alla grande, poi Corso, triangolazione, compare bianco di classe, poi c'è il San Giorgio verticale per Maltese, poi c'era Tarantino che lo teneva in gioco, sinistro di Maltese. E la risposta di Di Paola che dice no, era tutto regolare. 22 minuti ancora da giocare. Guaiana sventagliata col sinistro per Frisella che arriva in area, sinistro dentro sul secondo palo. Oliveri da 2 metri alla porta, ha sbagliato un gol senza senso. Pizzolato a lottare, Corso a dare fastidio, Oliveri spedisce avanti su Taibi e controlla bene, poi calcia col destro, ha lavorato benissimo Dario Taibi, stop, palla a terra e destro incrociato largo. Lungo Tarantino Lemani, adesso anche Frisellina, la palla è lì, Messina che un calcio di rigore, Oliveri non riesce a girarsi, è tutto grave, poi Frisella, cross in rovesciata alla Trezeguet, poi il destro di Pizzolato, altissimo anche questo. E allora contropiede San Giorgio, 4 contro 3, corre Pace che fa 30 metri, d'altra parte Maltese, Pace dentro, Maltese, stoppa, Maltese! La chiude! Che si riscatta dopo il rigore sbagliato, mani alle orecchie, si scrolla, un po' di energie negative di dosso dopo un periodo complicato, anche questa una partita non sicuramente facile per il rigore sbagliato. Rinvio corto di Sissè su Chinnici, Corso, Chinnici, è finita, Allicaoli ha vinto il San Giorgio Piana, ha vinto per 2-0 la firma nel primo tempo di Giorgio Chinnici, il rigore sbagliato da Salvatore Maltese che poi nel secondo tempo ha saputo riscattarsi e levarsi qualche sassolino alla scarpa, qualche energia negativa.